Allora ragazzi, mi è piaciuta la cena? Zitto, tutto buonissimo, grazie Per te le patate Tommaso, ma vergogna Oh, ma si ha chiesto, io rispondo Non si fa, è maleducazione Riccardo Stavo rilassando da glock No, è la tecnica del tacchino, no? La conosci? No, guarda, scusaci davvero tanto Scusate, zitto, karateo zero Parla a quello che ha criticato le patate Oh, ma si ha chiesto Zitto, non importa, dici che è buono Ah, quindi se tu vai al ristorante e ti portano qualcosa che non è buono, dici che è buono Sì, ma qui non siamo al ristorante Meno male, perché hai messo l'acqua nel bicchiere del vino Figurati se fossimo stati al ristorante cinque stelle e avessimo messo l'acqua nel bicchiere del vino Certo, che non siamo al ristorante Ragazzi, per favore Zitto, guarda come hai piegato il tovagliolo E tu guarda come hai messo le posate Eh, va bene, ma che sarà mai Ah, se pieghiamo male il tovagliolo non va bene Però se mettiamo male le posate va bene Certo, è proprio così Ah, sì, ok, però mi sono l'acqua nel bicchiere del vino L'acqua nel bicchiere del vino va bene Ma qua, non l'hai visto tu al ritorno Ma tu sei marino? A me non sei marino Sono qua, sei vino Basta Sono passato sopra tutto Ma non passo sopra Rutto Io a Rutto non si fa come l'hai fatto tu Si fa così Caffè?